oh. Che imbarcata, figa, sbanchettato così. E non è che frena tanto bene. Andare va, però sale dopo, però comunque ci sta. Zetarro, agilissima comunque, agilissima, però buttarla giù non lo so, il manubrio è troppo largo, figa, sembra un motardo. C'è il frontale che galleggia sempre, frontale che galleggia perennemente. Il motore è qualcosa di spettacolare. La prima marcia strattona un po', tipo adesso praticamente sono sempre in seconda. Adesso il limitatore è a 10.000, non so neanche se riesce a tirarla a 10.000 questa qua. Andare va, cazzo. Porco Dio. No, ma ragazzi, dai, è troppo potente. Mi si è alzata cos'era, 8000 giri. Non avevo neanche il gas al massimo. Galleggia troppo, cioè galleggia veramente troppo. Frenare frena, contando che pesa tanto, queste cose qui, frena bene. Sì, comunque con questa moto qua, cioè con tutti i giri che c'ha, non penso che andate in giro superando la terza marcia, cioè che cazzo vi serve?
comunque il 4 cilindri è bellissimo, però ecco, per strada, boh, non lo so, non mi piace. Devo andare di là. 4 cilindri è bellissimo. Ah, comunque è agilissima, cioè guardate qua, veramente sound pauroso. Però guarda, sono in seconda. Guarda, potrei partire da fermo con la seconda. Anzi, è molto meglio partire da fermo con la seconda, perché partire da fermo con la prima boh, è un po' più scomodo e poi ti strattona, non lo so. Comunque agile è agile. Che imbarcata, figa, ha sbanchettato così e non è che frena tanto bene. Oh! No raga, ci sta come moto, porco dio se ci sta. Ecco, tutto bene, sospensioni vabbè, è un peccato che non siano regolabili, però cioè, stanno lavorando bene alla fine, perché qualche pinzata potente lo sto dando, quindi puttana che sound. Vabbè, questa qua c'ha l'Arrow, quindi vabbè, il sound per forza buono. Comunque a livello di polsi sono più scomodo su questa che sulla mia, non lo so perché, troppo alto il manubrio. Quando vai in piega, figa, ce l'hai sopra il mento, cazzo, non puoi andare in piega con questa. Questa qua dovevamo farla meno motard, più sportiva, cioè una naked, ma boh, non so, un po' troppo. Comunque è piccolissima ragazzi, cioè è veramente piccola. Cazzo, un giocattolino anche questa. Oh, porca puttana! Figa, cambiare a 10.000 giri in terza è qualcosa di... Ma raga, vi ammazzate con sta moto. Anteriore che galleggia. Vabbè, bella cazzo, bella. Peccato che esteticamente non è al pari dell'Aprilia. E qua con l'Aprilia mi sarei fermato per fare la curva. Con questa qua non ce l'ho fatta. Per me pecca di freni ragazzi, cioè tra il fatto che non per i tubi in treccia, cioè nel senso vanno bene anche i tubi in gomma, però sono proprio i freni, cazzo. L'Aprilia, quanto pesa l'Aprilia? Questa qua pesa 212 kg, cazzo, l'Aprilia 182, cioè sono 30 kg in meno. 30 kg in meno con i Brembo di là e i Nissin di qua, cosa volete fare? Frena meno. Io la sto provando in road perché non so come si cambia mappatura, penso sia la potenza massima. La sport non lo so che cazzo c'ha, però vabbè.
Le sospensioni sono tarate bene comunque, sono belle sportive, quindi ci sta. E comunque, cioè, le buche le fanno veramente bene, guardate qua. Guardate il dosso, guardate il dosso. Dai, dai, molto bella. Oh, eccoci qua. Proprio sono appena tornato dalla prova della Z900 e ci sta, bella moto, bella moto. Allora, giusto un piccolo riassuntino e partiamo dalla cosa più bella, che è il motore. Il motore ci sta veramente tanto, però alla fine, come detto nell'altro video, che avevo ragione, alla fine non mi serve tutta quella potenza, perché adesso io non l'ho provata così bene, nel senso ho fatto strade un po' strette, un po' piccoline, non è che ho sfruttato il motore, però la seconda l'ho tirata fino al limitatore, la terza ovviamente no, però in seconda limitatore arriva a 150. E sì, va bene, alla fine, cioè, potresti andare in giro solo con la seconda e la terza, con la Z, perché la prima non la usi. A me è sembrato che strattona un po' troppo la prima, e in partenza puoi partire con la seconda tranquillamente. Ho anche provato, quindi ecco, tutta sta differenza di motore diciamo che non l'ho vista, nel senso che, cioè, se questa qui la tiri va anche lei, va anche lei giù di lì come la Z, anche in allungo alla fine, perché ovvio io non ho provato neanche la quarta marcia, non oso immaginare la sesta, però boh, a parte che in velocità massima questa qui fa 245, la Z ho visto qualche video non li supera i 245 la Z, quindi anche lì l'allungo se siamo lì. Tutta sta coppia, sì, c'è la coppia di più, però non è che è tutta sta esagerazione dei 98 Nm. Cioè, sì, bello, però non lo so, c'è anche lei alla fine, quel piccolo di coppia. Alla fine si tratta di un 67 Nm contro un 98, mi sembra, quindi 30 Nm di differenza, contando che questa pesa 30 kg in meno. Alla fine la coppia la perdi col peso. Motore comunque fantastico della Z, provato, veramente, come dicevo, 4 cilindri migliore che c'è da usare per strada, veramente bello. Sospensioni ottime, contando che non sono regolabili e sono tarate bene, le buche le assorbono bene e anche a pinzare forte il davanti non è molle, ecco, è rigido il giusto. Io peso 65 kg e mi sono sembrate giuste. Ecco, magari uno smanettone da 80 kg cambia sospensioni. Vabbè. Come postura comoda, però cavolo, sembra un motardino anche lei. Sarà che io ormai non sono più abituato al manubrio normale, ormai con i semimanubri mi trovo da Dio. Anzi, devo dirvi la verità, mi facevano più male i polsi sulla Z900 che su questa, perché c'hai le mani, figa, sembra un chopper, troppo alto quel manubrio lì per la Z. Se lo facevano basso veniva fuori una naked veramente sportiva, tanta roba. Comunque la Z900 sembra grossa così, ma è piccolina, sali su è veramente piccola, un giocattolino anche lei, agilissima, quindi i pesi sono bilanciati veramente bene, come dicono tutti quelli dei video, delle recensioni. Quindi agilità, butti giù, ecco, non è una moto da buttare giù, nel senso, agile, però butti giù, però non senti l'anteriore, come con questa. Cioè, boh, a me non è sembrata tanto, solo di telaio, solo di manovra buttarla giù, non mi è sembrata tanto stabile. Ecco, l'anteriore non è stabile, anche
cioè anche in seconda così sei sempre lì con l'anteriore che galleggia perché c'ha troppa potenza, capito? E la scarica bene comunque, però c'ha troppa potenza, cioè galleggia, figa, galleggia troppo. Vabbè, poi che c'ha le gomme del cazzo, anche lì. E anche lì AZ alla fine ottima moto, però voi la pagate 9.000 euro, però dovete cambiargli le gomme perché le gomme di serie non vanno bene, lo scarico va cambiato proprio istantaneamente, però va messo perché senza uno scarico sulla Z non si capisce, è ridicolo. Questa qui va già bene così, magari glielo cambierò in futuro, vedrò, devo vedere i modelli bene, però adesso tanto ordinate non arriva a niente, quindi tanto vale non ordinare. E quindi tornando alla Z, per quello che costa va bene, però dovete spenderci anche qualche soldino in più per farvela un po' migliore, ecco. Gomme, scarico, freni, i freni, allora i freni vanno bene, alla fine frena bene, però ragazzi non è paragonabile a questa, cioè proprio zero, non frena come questa, ma vabbè, ma perché c'ha dei freni Nissin e pesa 30 kg in più, è l'unica pecca. Alla fine siamo lì in strada senza piloti che ci salgono su, vanno bene tutte, però ecco la Z non mi ha dato tanto quel feeling sull'anteriore, cioè l'anteriore che galleggia in uscita, in entrata non stabile, ma ha cambiato il manubrio per me sulla Z. Sella normale, non dico comoda, però neanche scomoda, un po' spigolosi i fianchetti, non mi sono trovato tanto bene. Sella del passeggero scomodissima, ecco, la sella, diciamo, l'impostazione non è studiata bene come su questa qua, che è studiata bene a livello sportivo, ti butti in piega. E comunque la Z non ha tutta sta coppia che ti butta indietro, almeno io con la seconda non l'ho provata, adesso magari in quarta c'è la quarta marcia, però in seconda, cioè mi butta più indietro questa in realtà. Questa qua se apri mi butta sul sellino dietro e mi appoggio lì, la Z no, vabbè, comode uguali, maneggevole, ci sta, approvata come allo stesso tempo non approvata. Il motore sì è bello, però va forte anche questa, va bene alla fine, dipende se ti piace esteticamente, ci sta la Z alla fine, beh, risparmi quei 1.000 euro rispetto a altre moto, è una moto che va bene, tanto una volta che ci metti delle gomme belle va abbastanza bene. E cambiate il manubrio, cazzo, assolutamente. Però dai, bellissimo, sono soddisfatto, veramente un bel motore, 4 cilindri, è veramente bello, niente da dire, alla fine cambio, frizione, gas, va bene, cioè, va bene. Mi aspettavo urlasse un po' di più, il motore. Mi sa che un CBR 600, un R6 urlano di più di questo. Alla fine aveva il limitatore come questa, cioè se il rosso vuol dire che non posso andarci, era così, non lo so quanto ce l'ha il limitatore. Io al massimo che ho fatto è stato in seconda a 10-11 mila giri, così era. Basta, poi ho messo la terza, ero già a 150, ho frenato, non vuoi andare. Però va, dai. Boh, bella moto, come anche me, potevamo fare di meglio, cazzo. E lì era un'altra Z. Cavolo, cosa ci vuole a togliergli qualche chilo, figa. Quella 212 è troppo. Non lo so Rick. E non c'è da niente da fare, come telaio, come stabilità,
Io non ho trovato paragoni. Questa qua frena il doppio della Z. Boh, non so cos'altro dire. Bella bella, ma meh, far di meglio. Per 1000 euro in più mi piglio questo. 1500 quello che è. Ciao belli.